Buongiorno e ben ritrovati, buon giovedì, rieccoci in diretta insieme, abbiamo tante cose di cui raccontarvi oggi, tanta cronaca naturalmente in primo piano e poi lo spazio per approfondire diverse tematiche d'attualità. Avremo il senatore Martella con il quale affronteremo diverse questioni nazionali e internazionali, poi parleremo di lavoro in agricoltura e dell'artigianato, del difficile momento che sta vivendo il comparto dell'artigianato, ma come detto la cronaca a chiedere spazio come sempre. Nella prima parte della nostra prima edizione c'è una notizia che ha sconvolto non solo il bellunese, non solo la Marca trevigiana, ma tutto il Veneto. È la morte del camionista trevigiano che ieri è stato trafitto, letteralmente trafitto da un cervo che è entrato nell'abitacolo del suo mezzo dopo che l'animale era stato investito da un'auto. Il ragazzo, il giovane padre, è morto sul colpo. Il camion, l'avete visto nelle immagini dei vigili del fuoco, finito in un fossato. Ci sono tante comunità sotto shock, la comunità di Salzano nel Veneziano, dove Manuel Favaro viveva attualmente con la compagna e la figlia piccola, ma c'è un'altra comunità, è quella di Zero Branco, di Scandolara per l'esattezza, che è sotto shock e che chiede ora giustizia per il giovane papà. Buongiorno proprio da Scandolara al nostro Cristian Arboit insieme a Nicoletta Rizzetto. Sì, buongiorno Francesca, a te e a tutti i telespettatori, anche da parte di Nicoletta Rizzetto per la parte tecnica. Ci troviamo in centro a Scandolara, comunità sotto shock per questo incidente terribile, dalle dinamiche davvero inedite per certi versi. Tutti sono scossi, qui per tanti anni ha vissuto Manuel Favaro, qui ancora vivono i genitori di questo sfortunato ragazzo che ieri lo hai ricordato, ha trovato la morte lungo la provinciale della Sinistra Piave in provincia di Belluno. Siamo sul territorio di Borgo Valbelluna, tra Marziai di Lentiai e il territorio di Quero Vas. Il ragazzo è stato trafitto dalle corna di questo cervo che poco prima aveva impattato con una Golf che sopraggiungeva nel lato opposto. Il giovane si trovava all'interno del suo abitacolo, stava guidando questo camion della Vecchiato Autotrasporti, una ditta di Preganziol. Era molto conosciuto Manuel, era molto conosciuto a Zero Branco, era molto conosciuto anche a Quinto di Treviso, dove per anni ha frequentato la piscina comunale, ma fra poco vi faremo sentire anche alcune reazioni degli amici, dei conoscenti, degli atleti che si allenavano con Manuel. Qui con me Nicole Cazzaro, che è assessore all'istruzione di Zero Branco e conosceva molto bene Manuel. Chi era Manuel, assessore? Allora, buongiorno a tutti. È sempre difficile in effetti trovare delle parole in situazioni come queste. Manuel, come ha detto bene, era ovviamente un conoscente, avendo un anno di differenza, insomma, abbiamo avuto modo di trascorrere, insomma, le scuole elementari e poi anche le medie a Scandolare, poi a Zero Branco, e ecco, una sua grande prerogativa era il sorriso che trasmetteva a tutti davvero una solarità spontanea, e che era in grado davvero di donare dell'ottimismo, insomma un buon umore, un ragazzo estremamente gentile, buono e altruista. L'amministrazione tutta, insomma, si unisce al dolore, al cordoglio, e insomma mandiamo, se possibile, un abbraccio così simbolico alla famiglia, ai genitori, ai fratelli, alla compagna Tiziana, alla bambina Beatrice per questo tragico episodio, e insomma una morte davvero tanto improvvisa quanto assurda, come ricordavi tu giustamente, per cui sì, questo in realtà una brava persona, un tragico così dramma.
Grazie davvero Assessore, quindi capite non c'è solo il cordoglio dell'amministrazione, c'è il lutto vero di un'intera comunità e anche di un'intera generazione, perché insomma parliamo di un paese piccolo, Scandolare, dove tutti si conoscono. Certo, infatti come sottolineavi ci si conosce, adesso appunto io ho sottolineato che ci si vedeva alle medie e alle elementari, ma effettivamente il paese è piccolo, alle sagre eravamo tutti quanti, aveva partecipato anche, se non ricordo male, all'organizzazione o comunque così in maniera attiva anche alla festa della birra, che è organizzata proprio dai ragazzi qui del paese, un evento al quale ovviamente tutto il paese ha piacere di partecipare, quindi sì, un lutto davvero insomma di paese, ecco. Grazie Assessore Cazzaro. Io nel salutarti, Francesca, ti farei sentire le parole pronunciate poco fa da Cristian Golfetto. Cristian Golfetto è uno dei titolari della piscina comunale di Quinto di Treviso. Lì per tanti anni si è allenato Manuel, e il ritratto che ne esce è molto simile a quello che ha appena fatto l'assessore Cazzaro, un uomo, un giovane straordinario, pieno di vita, al di là di ogni retorica. Quindi ti farei sentire Golfetto e ti saluto. Cristian Golfetto, in rappresentanza della piscina comunale di Quinto di Treviso. Qui per tanti anni si è allenato Manuel. Chi era Manuel? Manuel è stato un nostro sportivo, ha frequentato gare. È stato un bravissimo ragazzo, molto solare, sempre disponibile, piaceva il gruppo, stava bene con tutti, ovviamente è una cosa che ci ha proprio colpito a prendere questa notizia. Era un atleta? Sì, sicuramente non era un professionista, però molto amante del nuoto, sapeva farsi valere nelle sue gare. È una passione che voleva trasferire alla figlioletta, perché l'accompagnava qui in piscina. Sicuramente spero che questa passione venga trasmessa anche alla sua figlia e che possa continuare anche in nome di Manuel. Ecco, è stata una tragedia indicibile, siete tutti un po' scossi, immagino, anche per la dinamica. Sicuramente è stata una notizia veramente scioccante, soprattutto anche per come è successa. Non si saprebbe dare una spiegazione veramente perché o per cosa sia successo. Ecco, intanto questa sera voi osserverete un minuto di silenzio qui in piscina. Sì, in memoria di Manuel, il suo allenatore storico ha fatto questa richiesta e sicuramente la accogliamo più che volentieri, questo minuto di silenzio più che doveroso. Quindi si fermerà tutta la piscina, non solo il gruppo di Manuel. Fermeremo tutta la piscina per un minuto dedicato proprio per Manuel. Anche un segno di sostegno e di abbraccio ideale alla famiglia. Sicuramente, tutto il sostegno, tutto il supporto e ci sentiamo scossi anche noi veramente. E ringrazio Cristian Arboit, ringrazio l'assessore Nicole Cazzaro, ringrazio Nicoletta Rizzetto per questo collegamento, insomma un incidente davvero incredibile nella dinamica e un giovane padre di famiglia che se n'è andato in questo modo e abbiamo capito insomma lo sconcerto, lo shock di Scandolara e lo stesso che si respira anche a Salzano, dove Manuel viveva insieme alla compagna e alla piccola figlioletta. Insomma, questa sera nel corso dei nostri telegiornali vi racconteremo, vi faremo ascoltare altre voci in ricordo di Manuel. Restiamo con la cronaca nella Marca trevigiana per una vicenda che risale allo scorso aprile, ma di cui la polizia locale di Castelfranco ha dato notizia solo in queste ultime ore, dopo aver concluso un'attività investigativa con un corposo fascicolo. 10 le persone indagate per lesioni e minacce alla Procura della Repubblica presso il Tribunale dei Minori di Venezia. Come detto, i fatti risalgono allo scorso 5 aprile, quando un gruppo di ragazzini, tutti minorenni, residenti
nell'Alta Padovana e frequentanti un istituto cittadino si sono recati nel sottopasso ciclopedonale. Eccole qui, le vedete le immagini della polizia locale proprio sul luogo dove si sono svolti i fatti, a ridosso del McDonald's, iniziando a bullizzare i passanti che stavano transitando proprio sotto il sottopasso. 2 ciclisti sono stati insultati e uno di questi ha ricevuto anche il lancio di una bottiglia, fortunatamente senza avere conseguenze. A farne le spese invece è stato un 50enne castellano che, arrivato al termine del percorso pedonale, si è trovato di nuovo davanti il gruppo di ragazzini. Prima è stato insultato con versi ed epiteti. Ora vediamo di mostrarvi altre immagini. Chiedo ad Alessandro Granziera e Francesca Pezzo, i miei registi, di mostrarvi quest'ulteriore supporto che arriva. Vediamo di ingrandirlo, eccolo qui. Come detto, questo 50enne castellano prima è stato insultato e poi è stato bloccato dai ragazzini, a quel che lo hanno colpito con calci e pugni al corpo e al volto. Tutto questo mentre parte del gruppo incitava o bloccava la via di fuga della vittima, che alla fine andava a sbattere il volto contro il muro. Dopo il pestaggio i ragazzini sono fuggiti in diverse direzioni, lasciando a terra ferito l'uomo. Il 50enne, dopo essersi ripreso, è riuscito a raggiungere il comando della polizia locale, dove ha raccontato quanto accaduto. Il personale naturalmente si è preso cura di lui per le prime, insomma, per curare le ferite. L'uomo ha riportato 30 giorni di prognosi per fratture multiple al costato e diverse ecchimosi. Il personale della polizia locale ha raccolto la testimonianza della vittima. L'azione investigativa si è protratta per più di un mese, con attività in borghese di osservazione, monitoraggio di profili social e visione di tutte le telecamere di videosorveglianza. Un enorme puzzle da ricostruire per chiarire l'intera dinamica, le responsabilità di ognuno e i nomi di tutti gli appartenenti al gruppo. Le indagini hanno visto la collaborazione degli agenti della polizia locale del Campo San Pierese, una task force che ha permesso di dare un nome e un volto a tutti e 10 i giovani che, una volta identificati, hanno visto gli agenti bussare alle loro porte. Insomma, una vicenda davvero di una violenza gratuita e che fa ancora più specie, che fa ancora più male, perché portata a termine da un gruppo di giovanissimi, di minorenni. E adesso un'altra vicenda. L'epilogo è arrivato nella tarda serata di ieri con la sentenza per Valentina Boscaro, accusata dell'omicidio di Mattia Caruso. Tutti gli aggiornamenti in diretta con Federico Cibotto e la nostra Valentina Visentin. Buongiorno Valentina. Sì, buongiorno da Padova. Dicevamo, in tarda serata è arrivata dopo le 9:30 la sentenza che ha condannato Valentina Boscaro a 24 anni di reclusione per l'omicidio di Mattia Caruso avvenuto nel settembre del 2022. Nella mattinata, come vi avevamo raccontato ieri, il pubblico ministero aveva chiesto l'ergastolo per la donna accusata di omicidio volontario. È stata tenuta in considerazione l'aggravante del rapporto intimo, del rapporto personale d'affetto e la calunnia. Una lunga vicenda processuale con tante testimonianze in aula, e ve la raccontiamo e ve la riassumiamo nel nostro servizio. Valentina Boscaro è stata condannata a 24 anni di reclusione per l'omicidio di Mattia Caruso, il ragazzo con cui aveva una relazione. Subito dopo la lettura della sentenza, arrivata verso le 21:30 al termine della Camera di Consiglio, la donna è stata trasferita in carcere. La condanna per omicidio volontario, riconosciuta l'aggravante del rapporto affettivo e la calunnia, è stato disposto il risarcimento alle parti civili, l'interdizione in perpetuo dai pubblici uffici e la sospensione della responsabilità genitoriale per tutta la durata della
della pena. Valentina infatti è una figlia di 4 anni avuta da una precedente relazione che ora vive con il padre. L'omicidio di Mattia Caruso era avvenuto il 25 settembre del 2022 dopo una serata che la coppia aveva trascorso in un locale di Montegrotto Terme. Un delitto di impeto, una sola coltellata al cuore inferta con un coltello a serramanico che Mattia aveva in auto. L'arma e la forza usata, ha detto il pubblico ministero Valeria Sanzari, che ha definito Valentina Boscaro manipolatrice e bugiarda, denotano la volontà dell'imputata di uccidere. Valentina Boscaro, hanno sottolineato poi le legali Francesca Betto e Anna Desiderio, che hanno assistito la famiglia di Mattia Caruso, non ha né allertato i soccorsi né tamponato la ferita del giovane lasciandolo agonizzare. La difesa della giovane donna invece ha provato a ricostruire il rapporto violento tra i due fidanzati, citando una foto che ritrae Valentina con un occhio pesto e ribadendo che la ragazza non aveva intenzione di uccidere Mattia. Il coltello però è penetrato di 5 centimetri, trapassando torace e cuore, poi con freddezza l'ha estratto e l'ha messo nelle tasche dei jeans del giovane. Dopo la lettura della sentenza, Tino Caruso, papà di Mattia, ha urlato assassina, mentre Valentina usciva scortata dai carabinieri che l'hanno portata subito in carcere. In questi mesi invece la donna è sempre stata ai domiciliari. La ragazza dovrà versare una provvisionale di 300.000 euro a testa ai genitori di Mattia Caruso e 100.000 euro a ciascuno dei due fratelli. 4.000 euro invece all'amico di Mattia, calunniato accusandolo in un primo momento subito dopo il delitto. Tra 90 giorni verranno rese note le motivazioni della sentenza. È stata una lunga giornata alla Camera di Consiglio, è durata più di 2 ore e poi la decisione è subito il trasferimento in carcere. Valentina Boscaro ha avuto giusto il tempo di salutare la mamma che era presente in aula, così come erano presenti in aula tutti i familiari di Mattia Boscaro. Il dolore per aver appunto perso il figlio e soprattutto il dolore in questi mesi di processo per tutte le cose dette da Valentina, che è stata definita dal pubblico ministero Valeria Sanzari nella sua lunga requisitoria come bugiarda e manipolatrice. Questa mattina abbiamo intervistato e raccolto le parole della mamma di Mattia Caruso. Sentite cosa ci ha raccontato. Io con le sue parole vi lascio e vi restituisco la linea. Signora Rosa Caruso, ieri c'è stata la sentenza che ha condannato Valentina Boscaro, l'assassina di suo figlio, a 24 anni di carcere. Come commenta questa sentenza, visto che il pubblico ministero ieri in aula aveva chiesto l'ergastolo? Noi siamo soddisfatti della sentenza che è stata data, anche se mio figlio non tornerà più indietro, ma perlomeno abbiamo avuto la soddisfazione che sia stata fatta, cioè che sia stata fatta luce sulla personalità di mio figlio, che alla fine non era poi non era vero tutte le calunnie che lei ha raccontato su quello che poteva essere mio figlio. In aula Valentina è stata descritta come bugiarda e manipolatrice. Negli anni in cui voi l'avete conosciuta, avevate percepito questo aspetto del suo carattere? Purtroppo sì. Più volte abbiamo messo in guardia mio figlio, abbiamo chiesto di interrompere questa relazione perché era chiaro che non era una relazione buona, era una relazione che non poteva portare altro che guai o chissà che cosa, però purtroppo lui non sentiva nessuno, vedeva solo lei, era innamorato. Mattia è sempre stato un ragazzo comunque scherzoso, giocherellone, dove c'era lui c'era sempre festa, era sempre una festa, qualsiasi cosa. Un ragazzo che amava vivere la vita, e da quando era con Valentina ogni giorno peggiorava la cosa. Lui è cambiato caratterialmente, proprio era sempre nervoso, sempre arrabbiato. Solo quando aveva il contatto con lei, cioè stavano insieme, sembrava felice, contento, ma durava talmente tanto poco. Ieri è riuscita a incrociare lo sguardo di Valentina durante il processo e dopo la sentenza. Che cosa ha percepito?
Sì, diciamo che ci siamo incrociate 2 o 3 volte, soprattutto alla fine quando la stavano portando via i carabinieri. E non c'è, penso che non ha un minimo di pentimento, non è pentita per niente. Era fredda, era addirittura sorridente, l'ho vista sorridere. La storia dell'aborto che tanto ci è discusso ieri in aula, voi ne eravate a conoscenza? No, noi non abbiamo mai sentito niente di tutto ciò, non sapevamo niente. Penso che sia una storia inventata anche questa. C'è una condanna, 24 anni, c'è un risarcimento, ma lei ha detto nessuno mi restituirà mio figlio. Com'è quest'anno e mezzo, quest'anno e qualche mese senza Mattia? Com'è? Com'è? Per una mamma. È una lotta ogni giorno. Andiamo avanti con la cronaca. Incendio ieri sera in un capannone di Vedelago, dove all'interno c'erano attrezzature edili e un camion. Lievemente intossicato un uomo che è stato trasportato all'ospedale. Sul posto le squadre dei Vigili del Fuoco di Castelfranco con il supporto dell'autobotte da Treviso. Indagini in corso ora per chiarire le cause del rogo. È stata ritrovata priva di vita nella tarda serata di ieri la ragazza di 21 anni di origine marocchina scomparsa da casa martedì sera. Il corpo è stato recuperato nel fiume Bacchiglione a Ponte San Nicolò dai Vigili del Fuoco che per tutto il pomeriggio di ieri avevano scandagliato il fiume dopo aver ritrovato lungo la riva documenti, effetti personali e un biglietto. La scomparsa della giovane donna era stata denunciata martedì sera dal padre. La 21enne era uscita di casa qualche ora prima e non vi aveva fatto più ritorno. Andiamo nel Vicentino, a Bassano del Grappa, dove un uomo perde il controllo del furgone, esce di strada, viene soccorso dai carabinieri che in caserma però si accorgono che quel mezzo era stato rubato. Dopo appena 1 chilometro. È successo la notte del 15 ottobre a Bassano del Grappa in Viale Asiago. Nei guai è finito un 23enne marocchino residente in provincia di Pistoia ma di fatto senza fissa dimora. La segnalazione al 112 è arrivata da un passante che ha visto il mezzo uscire di strada. Il giovane alla guida, rimasto ferito, ha rifiutato di farsi curare, così i carabinieri, dopo i rilievi, hanno deciso di portarlo in caserma per fare ulteriori accertamenti sul sinistro. I militari hanno appurato che il furgone era stato rubato poco prima da un'officina che ha sede a poche centinaia di metri dal punto dell'incidente. È anche emerso che durante la fuga il 23enne aveva sfondato la cancellata dell'autorimessa e danneggiato altre autovetture parcheggiate nello stesso piazzale. Il GIP del Tribunale di Vicenza ha convalidato l'arresto e ha disposto nei confronti del giovane la misura cautelare dell'obbligo di presentazione quotidiana alla stazione dei Carabinieri di Tombolo. Ancora un episodio di violenza qualche sera fa in stazione a Padova, 2 giovani aggrediti da 3 stranieri rintracciati e denunciati dai carabinieri. Ancora un episodio di violenza nella zona della stazione di Padova, una zona che di giorno è molto affollata come vedete in questo momento, poi la sera invece le presenze si diradano ed è anche molto più difficile controllare quello che accade. L'ennesimo episodio di violenza, dicevo, con 2 cittadini marocchini che sono stati aggrediti alle spalle con una catena, un coltello, feriti, vanno al pronto soccorso, poi tornano in stazione, chiamano le forze dell'ordine che arrivano e riescono a rintracciare i 3 presunti responsabili che vengono denunciati. Ancora l'ennesima notte di violenza in stazione. I 2 marocchini sono stati aggrediti alle spalle da 3 giovani, 2 egiziani e un connazionale. Uno è stato colpito alla testa con una catena di ferro, mentre un complice gli rubava dalle tasche 1.200 euro in contanti. Un terzo complice lo feriva alla mano con un coltello. All'altra vittima, che non ha subito violenze, i 3 rubavano uno zaino con un paio di scarpe da ginnastica e 600 euro. Raccolte le descrizioni degli aggressori, i carabinieri hanno fermato poco lontano i 3 presunti aggressori, un marocchino di 28 anni e 2 egiziani di
di 31 e 39 anni, tutti in Italia senza fissa dimora e già noti alle forze dell'ordine. Perquisiti sono stati trovati in possesso di una forbice trinciapollo con una lama di 8 cm, lo zaino e le scarpe rubate e la catena in acciaio usata per colpire la vittima, ma anche un coltello da bistecca lungo 22 cm con la lama seghettata ancora sporca di sangue. I 3 sono stati denunciati per rapina aggravata in concorso e 2 di loro anche per porto d'armi e strumenti atti ad offendere. Restiamo nel Padovano con la refurtiva recuperata lungo la ciclovia Ostiglia da parte degli agenti della Federazione del Campo Sampierese. 4 pneumatici invernali completi di cerchi in lega e numerosi attrezzi per il giardinaggio sono stati ritrovati ieri mattina dal personale della polizia locale del Campo Sampierese lungo la ciclovia dell'Ostiglia a Campo Sampiero. Dagli accertamenti degli agenti è stato ricostruito che è il bottino di diversi furti in abitazioni avvenuti la sera prima. Sono stati ritrovati anche 3 sacchi contenenti i resti macellati di 2 pecore. Anche gli animali erano stati rubati da un'abitazione di campagna della zona. La merce recuperata, del valore complessivo di diverse migliaia di euro, è stata trasportata negli uffici della polizia locale, catalogata e riconsegnata ai legittimi proprietari. Con tutta probabilità la merce era stata accatastata in un luogo nascosto per essere recuperata in seguito dagli autori dei furti. Sono al vaglio degli uomini guidati dal comandante Antonio Paolocci i filmati delle telecamere di videosorveglianza per risalire agli autori dei furti. Ci fermiamo per la pubblicità, tra pochissimo. Rieccoci in diretta, la cronaca sempre in primo piano, ci spostiamo nella Marca Trevigiana con un SUV che in piena notte, nella notte tra martedì e mercoledì ha sfondato come un missile la vetrina di un negozio. Sono le 4 del mattino passate, la macchina, questo SUV Mercedes, ha appena sfondato la vetrina dell'ottica Vedi Bene. È arrivata come un razzo dal terraglio contro la vetrata dopo essere uscita di strada in rotonda, aver spaccato il marciapiede della aiuola e sfondato la cancellata del punto vendita. Un boato e il SUV travolge le centinaia di paia di occhiali all'interno, l'arredo, il monitor per fermare la sua corsa. Il conducente esce dall'auto, è illeso, è salvo per miracolo. Non hai idea di cosa c'era qui stamattina. Sono venuti qui dell'ANAS, della stradale, a buttarmi l'olio perché era tutto l'olio del motore. Per fortuna abbiamo ripreso un po' il pavimento. Il titolare, questo è il suo secondo punto vendita, è stato svegliato dai carabinieri da questa mattina all'alba e sul posto per la conta dei danni. Tutto l'arredo, gli occhiali rotti. Ha buttato giù il cartello della prima rotondina là. È volato sopra questa rotonda qua. Ha buttato giù il marciapiede là. Ha buttato giù la ringhiera e ha buttato giù tutta la vetrina, quindi a una velocità secondo me folle. Sta bene comunque il ragazzo? Sì, uomo, non ragazzo, adulto. È l'allarme del negozio ad arrivare direttamente ai carabinieri che subito con una pattuglia raggiungono il luogo e soccorrono l'automobilista che risulterà positivo all'alcol test. Nel sangue un tasso alcolemico il doppio del consentito. Quella vetrata antisfondamento, ora ridotta ad un groviglio di vetri e plastiche, gli ha salvato la vita. Mezzo metro più in là e il SUV a folle velocità avrebbe impattato contro il muro. Salutiamo e lo ringraziamo per essere con noi. Ben ritrovato al senatore Andrea Martella, segretario regionale del Partito Democratico. Buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori e grazie. Senatore, allora iniziamo subito con la notizia di queste ultime ore riportata, che rimbalza anche sui quotidiani online. Lo leggiamo ad esempio dal Corriere della Sera: stop a Schengen dall'Italia, 10 paesi, l'Unione Europea espellere i migranti se sono una minaccia, di 007 rischio di infiltrazioni dai Balcani. L'allarme terrorismo alla luce di quello che sta avvenendo in Medio Oriente è sempre più alto, tanti allarmi in tutta Europa, in aeroporti, in siti sensibili.
e ieri la decisione del governo, le parole del ministro Piantedosi che ha avvisato naturalmente tutte le istituzioni e i colleghi della Slovenia della volontà di ripristinare i controlli al confine proprio con la Slovenia per questo rischio terrorismo. Ma è una misura che si è deciso che molti governi europei hanno fatto, che va nel senso del controllo a seguito della situazione che si è venuta a creare in Medio Oriente. Diciamo che i sistemi di cooperazione internazionale non riguardano solamente il controllo delle frontiere, ma questa è una misura che comunque può avere una sua efficacia in un momento così delicato come questo. Naturalmente si tratta di una sospensione, noi siamo abituati a vivere in un'altra Europa e ci auguriamo che al più presto venga ristabilita una situazione di sicurezza e di stabilità che renda ai cittadini nelle condizioni di poter vivere in piena libertà, senza paure e senza rischi. Diciamo che si è ripiombati in quel clima di paura che abbiamo vissuto qualche anno fa, senatore. Ma non c'è dubbio, noi stiamo vivendo anni veramente difficili e drammatici e oggi ci troviamo con una guerra nel cuore dell'Europa in Ucraina e con una situazione così delicata in Medio Oriente che dovremmo chiamare il vicino Oriente, rispetto alla quale mi auguro che non ci sia un'ulteriore escalation. La condanna più totale di Hamas deve essere ancora una volta affermata, così come il diritto dello Stato di Israele di potersi difendere. Tutto questo deve avvenire nel rispetto dei diritti umani, delle persone, evitando nuove catastrofi umanitarie e soprattutto lavorando per una soluzione diplomatica, pacifica, che possa portare, appena il fragore delle armi si calmerà, anche in quell'area ad una situazione di stabilità. È quello che noi abbiamo sempre pensato, che ci debba essere il riconoscimento di due stati e di due popoli. Purtroppo ci troviamo in un momento di disordine globale, è come se il mondo fosse in una piena anarchia e quindi dobbiamo invece ridare forza agli organismi internazionali e fare in modo che queste situazioni così delicate non possano accendere altri focolai. Veniamo alle questioni prettamente politiche di casa nostra. Partiamo dalla legge di bilancio approvata appena qualche giorno fa dal Consiglio dei Ministri, presentata come una manovra che guarda ai bisogni delle famiglie, ma che viene accolta insomma con qualche mal di pancia tra le stesse famiglie, ma anche a livello di istituzioni, pensiamo ai comuni, insomma non fa sorridere. Quelle promesse che erano state fatte in campagna elettorale, qualcuno dice, non sono state mantenute o almeno mantenute a metà. Sì, in realtà questa è una legge di bilancio del governo della destra, del governo Toni, perché l'altra corso che fu approvata il governo precedente, il governo Draghi, e qui si sta dimostrando come la realtà sia più dura, più complessa della propaganda e come una cosa sia governare e un'altra cosa sia fare la campagna elettorale. Abbiamo visto i pasticci fatti in questo periodo, dalle accise sul carburante al super bonus, ai tagli alla sanità. E questa legge di bilancio è una legge che a me pare metta un po' i problemi sotto il tappeto, ha, come dire, una impostazione ragionieristica, ma non affronta i veri problemi dell'inflazione, del lavoro, della sanità e vediamo che anche tutte le promesse fatte, penso solo alle pensioni, alla quota 103, tutte queste cose che si sono dette nel passato non trovano nessun tipo di conferma, per non parlare appunto di tagli che rischiano di colpire la vita dei cittadini. Mi riferisco a scuola, sanità e alle questioni che riguardano l'aumento del costo della vita. E quindi vedremo la legge di bilancio nei prossimi giorni, perché in realtà non è stato ancora depositato
il testo formale. Le reazioni sono quelle che lei ha detto, noi cercheremo di migliorarla, di modificarla, anzi di presentare una nostra contromanovra che indichi invece quale dovrebbe essere il disegno del Paese, meglio quali dovrebbero essere le priorità in questo momento per i cittadini veneti e per quelli italiani. Senatore, poi c'è tutta la questione legata al salario minimo, sappiamo essere un tema molto dibattuto e oggi insomma, la Camera ha rinviato in Commissione la proposta di legge, questo non è piaciuto al Partito Democratico e al Movimento 5 Stelle. Ma sì, è stata una scelta credo sciagurata, sbagliata, cinica da parte del governo, quello di non voler aprire un confronto serio sul salario minimo, poi su che cosa? Cioè sulla possibilità di pagare 9 euro all'ora come prezzo minimo i lavoratori, è una soglia di civiltà, senza ledere la possibilità che ci possano essere dei contratti nazionali migliori, ma impedendo che ce ne siano di peggiori. Il governo ha perso tempo, ha dato un ruolo al CNEL nel trovare una soluzione, ruolo che non è stato realizzato, compito che non è stato realizzato, e poi quando il salario minimo è giunto in aula alla Camera lo hanno fatto ritornare in Commissione, in qualche modo cercando di affossarlo. Una scelta sbagliata, il salario minimo c'è in tutti i paesi d'Europa, nei più importanti, c'è negli Stati Uniti, e noi sempre più dobbiamo occuparci di lavoratori che vengono pagati poco, di lavoratori che sono precari, di un lavoro insicuro proprio perché è anche pagato poco. E questa è una grande priorità, il fatto di non volerla vedere dà l'idea di quali siano invece le priorità di questo governo, che non hanno certo a che fare con i lavoratori. Le questioni ancora più di casa nostra, anche se poi in realtà è una notizia che ha fatto discutere tutta Italia, ma forse anche fuori dall'Italia se ne parla, è della questione pista da bob a Cortina. Insomma, c'è chi ha parlato di una figuraccia di fronte agli occhi del mondo, di uno smacco, di uno schiaffo del governo a Cortina e al Veneto che chiede ora di ridistribuire le discipline olimpiche per ridare alla nostra montagna, alla nostra regione, insomma, quella vetrina di cui ha bisogno e che in qualche modo merita. Allora, innanzitutto che le Olimpiadi sono una grande occasione per il nostro Paese, sono una grande occasione per la nostra regione, per Cortina, e noi abbiamo sempre detto che andavano declinate in una chiave di sostenibilità economica, sociale e ambientale che potesse diventare una grande, questa chiave potesse far diventare le Olimpiadi una grande occasione. Purtroppo è stata fatta una figuraccia perché il governo e la fondazione non hanno valutato la complessità dell'opera, le difficoltà connesse alla realizzazione della pista da bob, sono arrivati in ritardo, impreparati, e hanno fatto una figuraccia. La figuraccia fanno fare al Cortina, al nostro paese, anche sul piano internazionale, una figuraccia enorme da parte del presidente della regione, che aveva parlato della pista da bob come l'opera imprescindibile per la quale sarebbe stato fatto tutto il necessario nei tempi necessari. Purtroppo promesse che sono cadute nel vuoto, impegni che non sono stati mantenuti, perché peraltro il governo non ha nemmeno ancora detto ufficialmente in una sede quali sono le ragioni per le quali ha fatto questa scelta. È per questo che io ho chiesto in questi giorni al governo di riferire precisamente su tutte le opere con un cronoprogramma dettagliato di tutte le opere, perché non vorrei che ci trovassimo di fronte ad altre sorprese negative. Vedo che adesso Zaia, che è un grande galleggiatore evidentemente, dice dobbiamo avere altre discipline. Vedo che gli altri, il sindaco di Milano, il presidente della regione, gli chiedono che questo non avvenga. Vedo che la pista da bob se la stanno contendendo da altre parti. Insomma, una grande confusione che rischia di compromettere una grande occasione per noi e per tutto il nostro territorio.
come collega. E riguarda una questione di casa nostra, proprio casa nostra, cioè Media Nord-Est, cioè la trasmissione Focus condotta dal nostro direttore Luigi Bacciali, che qualche sera fa aveva tra gli ospiti il consigliere del gruppo misto Fabiano Barbisano. Oggi è arrivata una nota dei consiglieri del Partito Democratico definendo le esternazioni, lo show di Barbisan qualcosa che va oltre il bar sport, facendo riferimento ad alcune esternazioni che la nota poi precisa sono state fermate dal direttore, dal conduttore della trasmissione, dal direttore Bacciali, che si è dissociati da quelle che ha definito riferimenti pesanti. Cosa aveva detto? Due tra tutte le frasi evidenziate nella nota del Partito Democratico. Barbisan ha liquidato la questione dei migranti che scappano dalle guerre e dalla fame, definendoli come belli pasciuti, per l'esattezza più gonfi di me, lo aveva detto in dialetto. Contemporaneamente, tanto per completare il suo ragionamento sottile, dicono i consiglieri, ha assestato il colpo finale affermando che i ragazzotti neri, bisogna dirghe di colore adesso, forse alle donne piacciono perché hanno un'altra dote. Insomma, dicono nella nota i consiglieri, un 1-2 memorabile che ci riporta al tempo dei cavernicoli, una vera vergogna che cancella ogni rispetto per le donne e per chi soffre e cerca di scappare dagli orrori. Guardi, sono davvero senza parole. Penso che abbiate fatto associarvi da queste affermazioni. Sono affermazioni priva di cultura politica, che forse è priva di cultura. Sono affermazioni gravissime, a un livello veramente che qualificano chi le dice, non rispetto per nessuno. Quindi mi faccio solamente concludere dicendo che condivido quello che hanno detto i consiglieri del PD e che queste affermazioni meritano solo il totale disprezzo. È una pagina a sé stante o qualcosa che va oltre anche nel pensare delle persone, cioè va presa come una pagina aperta e da chiudere, o c'è altro dietro, senatore? Ma guardi, è capitato già di vedere il componente del Consiglio regionale fare affermazioni al limite del dicibile, del riferibile. E non è una questione di essere politicamente corretti, è una questione di rispetto, è una questione di cultura politica, è una questione di avere degli argomenti che abbiano sempre a che fare con l'interesse nazionale, l'interesse di tutti, e non con il tentativo di fare uno show colpendo questo o quello per tutelare qualche piccolo interesse. Quindi noi dovremmo su questo fare veramente un'opera di educazione. Non si può stare nelle istituzioni e dire cose di questo genere, non si può sedere nelle istituzioni e avere atteggiamenti di questo genere. Io penso che ci possa essere anche un atteggiamento individuale, ma forse anche un'atmosfera non positiva. Ecco, il nostro compito è quello di fare in modo che il confronto tra le forze politiche possa essere anche aspro, possa anche essere uno scontro, ma non deve mai venire meno il rispetto degli altri. Soprattutto non bisogna mai lasciarsi andare a bassezze come queste che rischiano solamente di avvelenare il clima e anche di non fare un servizio alle istituzioni. Grazie davvero al senatore Andrea Martella, buon lavoro, a risentirci, buona giornata, grazie senatore. Grazie a voi. Grazie davvero. E adesso corro a Vicenza con il nostro Carlo Inghilleri. Ringrazio Carlo e ringrazio il suo ospite, il capogruppo della Lega di Vicenza, Jacopo Maltauro, che ci parlano di quello che è il dibattito sempre più acceso nella politica cittadina per quanto riguarda la riqualifica dell'ex tribunale. Buongiorno Carlo e buongiorno al tuo ospite. Buongiorno Francesca, buongiorno a tutti i telespettatori, ringrazio anch'io Jacopo Maltauro, capogruppo della Lega qui di Vicenza, che si è fermato qui con noi.
Che cosa dire? Siamo davanti al gazebo, ormai sono andati via tutti, ma vi assicuro che mezz'ora fa qui c'erano molti cittadini che si fermavano a firmare. Il tema qual è? Quello della nuova biblioteca bertoliana. Lo spieghiamo per quei telespettatori che magari non conoscono bene la questione, però qui a Vicenza ci sono 2 o 3 grandi opere, 2 o 3 grandi sfide che attendono la città. Una è quella della TAV, l'altra è quella della riqualifica di Campomarzo, l'outlet veneto della droga, e poi c'è questa grande biblioteca bertoliana che dovrebbe sorgere dove oggi c'è l'ex tribunale. L'ex tribunale oggi è ridotto a un archivio di faldoni del nuovo tribunale, quello che è stato costruito successivamente, svuotando di fatto quello vecchio, che è rimasto un punto nero della città. Va riqualificato, va rivitalizzato, va rilanciato. Come? Portandoci i giovani, perché gli studenti sono il futuro di questa città. Bisogna dire non solo dal punto di vista dell'età, ma proprio anche dal punto di vista strategico, perché Vicenza sta investendo moltissimo sull'università. Ebbene, questa nuova biblioteca è richiesta a gran voce dagli studenti, ma anche da tanti cittadini e da tante forze politiche, sia di destra sia di sinistra. Da questo punto di vista l'ex amministrazione di Francesco Rucco aveva previsto un ammortamento di circa 10 milioni di euro per realizzare questa biblioteca. Molto altro andava ancora fatto, altri fondi andavano intercettati, però la nuova amministrazione di centrosinistra guidata da Giacomo Possamai ha stoppato di fatto questo progetto, perché nel nuovo piano triennale i fondi che venivano accantonati sono stati stralciati. Ecco, qui parte appunto uno scontro molto forte dal punto di vista politico con il centrodestra, Lega, Fratelli d'Italia e Forza Italia, che hanno organizzato questo gazebo per la raccolta delle firme a favore di questo progetto, per portarlo avanti. Ma assolutamente, la frenata di un sindaco giovane sui giovani non è accettabile. Vicenza non ha tempo da perdere, deve guardare al futuro, e per farlo è fondamentale puntare sulla crescita universitaria in grado di portare indotto ai commercianti, ai negozianti, al tessuto del centro storico, un rilancio immobiliare, e il nostro centro storico ne ha bisogno, e uno slancio culturale, perché l'ex tribunale si trova vicino al Teatro Olimpico, al Palazzo Chiericati e al Teatro Astra. Questo significava nuova Bertoliana, uno spazio moderno, europeo, in grado di dare un futuro alla città. Questa amministrazione, entrata in pompa magna in campagna elettorale dicendo è ora, il primo atto politico che fa è togliere, stralciare, cancellare fondi e risorse dal piano triennale delle opere pubbliche per quello spazio. È una grande sconfitta per la città, non c'entra destra-sinistra, c'entra il futuro di Vicenza e di Vicentini. Ecco, da questo punto di vista possiamo dire che avete raccolto diverse firme. A quanti siamo finora? Ma è un progetto che viene bloccato dall'alto, dall'amministrazione comunale del centro-sinistra. Noi lo facciamo ripartire dal basso, laddove è nato. Quindi firme aperte dai 16 anni in su, studenti universitari residenti e anche chi qui non risiede, perché studia e vive la nostra città. Lo faremo fino a fine ottobre con 5 gazebo in centro storico e tenteremo di dare un messaggio molto chiaro. La partecipazione popolare vuole questa nuova biblioteca, vuole questa opera strategica, e non è un capriccio di pochi, è l'avvenire e il futuro della nostra città. Quante firme avete raccolto finora? Attualmente siamo circa un 200-300, l'obiettivo è arrivare a 1000 a fine mese. Considerate che è appena iniziata la raccolta firme, quindi 200-300. L'obiettivo è arrivare a 1000 a fine mese e dare un segnale molto forte. La partecipazione popolare per noi è importante, i 5 gazebo serviranno a questo. Oggi non siamo stati molto fortunati con la pioggia, però devo dire che c'è davvero un grande interesse, sia dei residenti che vorrebbero riqualificato quello spazio, e sia soprattutto dei giovani che vivono questa città. Pensate che Vicenza oggi ha circa 5.000 studenti universitari. Se vogliamo arrivare a 10.000, l'obiettivo è dargli degli spazi, e quindi la partecipazione anche dei giovani sarà fondamentale. Ecco, io ringrazio Jacopo Maltauro di questa biblioteca bertoliana, ve lo ripeto, è uno dei grandi progetti di Vicenza, ne sentirete ancora parlare, continueremo a tenervi aggiornati, continueremo a raccontarvi questo confronto politico che vuole portare da una parte avanti il progetto di riqualifica dell'ex tribunale, dall'altra nessuno, a onor del vero neanche il sindaco, ha bocciato questo progetto, però poi nei fatti dal piano triennale i fondi sono stati stralciati, quindi ne sentiremo ancora parlare. Direi che se non ci sono domande dallo studio ringrazio Jacopo Maltauro e vi restituisco la linea.
Grazie Carlo, grazie Jacopo Maltaura. Adesso subito a Venezia con Jonathan Montanariello insieme alla nostra Anna Maria Parisi per l'ennesima aggressione in centro città. Buongiorno Anna Maria, buongiorno a Montanariello. Buongiorno Francesca, la terza aggressione è accaduta nel giro di pochissimi giorni qui a Venezia, nel mirino di uno sbandato, non soltanto i passanti che scendevano dai vaporetti che si trovano proprio all'imbarcadero qui dell'Accademia, ma purtroppo due verificatori della CTV, due controllori che sono intervenuti per portare la calma, con una rissa vera e propria finita con un morso ai danni di uno dei controllori. Testimone della vicenda Jonathan Montanariello, appunto consigliere regionale del PD, nonché collega di questi dipendenti della CTV in quanto anche sindacalista. Buongiorno Montanariello. Buongiorno, quello che è accaduto ieri, guardate. Ecco, lei ha le foto che testimoniano quanto accaduto ieri. Il sangue il morso del collega che ha ricevuto. Brevemente ci racconti che cosa ha visto e cosa è successo? Proprio l'ha visto lei? Sì, sostanzialmente c'era questa persona agitata nel pontile alla destra che ha cominciato a inveire e a urlare contro i passeggeri, gli utenti che erano lì in attesa del mezzo. I verificatori, i controllori che erano su quest'altro pontile si sono affacciati a vedere cosa stesse succedendo e lui ha cominciato a inveire anche contro di loro. Ha cominciato a inveire, nel frattempo è arrivato un vaporetto, è nata una rissa con il marinaio, una vera e propria violenta rissa, e a un certo punto, grazie all'aiuto dei controllori che sono riusciti a far ripartire il vaporetto, quindi mettere anche in salvo gli utenti sul vaporetto che si sarebbero trovati imprigionati da questo pazzo che poteva aggredirli, è nata questa colluttazione con 4 verificatori, di cui c'erano anche 2 donne che hanno subito una colluttazione fisica, e quindi alla fine uno si è preso un morso e dopo nella colluttazione è cominciato a esserci sangue dappertutto. E capite bene che anche, insomma, a parte il collega che ha avuto il morso, c'erano queste colleghe anche fortemente trovate sotto shock. Trovate, sì, è stata una situazione imbarazzante. Quanto gli è stato refertato al controllore morso? Ma non so che li ho sentiti ieri sera sul tardi, erano ancora al pronto soccorso. Domani ci sarà, anzi questa sera inizia lo sciopero della CTV a proposito per chiedere maggiore tutela, il rinnovo del contratto, una maggiore tutela anche per quanto riguarda la turnistica, insomma lei che comunque è del settore, cosa ne pensa di questo ennesimo sciopero che cade proprio a ridosso di questa ultima aggressione? Intanto c'è da dire che oggi è approdato in aula, timing perfetto della Consiglio regionale. In aula e in commissione, timing perfetto della vicepresidente De Berti, un progetto di legge per cui le aziende possono delegare ad altre aziende questo lavoro, ovvero di verifica e di controllo. Quindi primo elemento, capite bene che la parcellizzazione dei servizi non fa altro che avere aziende meno solide, lavoratori con meno diritti e meno potere contrattuale. E per quanto riguarda lo sciopero, oggi gli autoferrotramvieri si trovano in una condizione quasi di fame, bisogna dirlo, perché ci sono 4 contratti nazionali persi negli ultimi anni e in aziende in cui prima si faceva la coda per entrare, oggi non ci vuole andare più nessuno e la gente addirittura si licenzia perché non vuol fare più questo lavoro. Le condizioni psicofisiche non sono quelle della persona che sale, lavora un'ora, 2, questa è gente che ha contatto con aggressioni, con pazzi, sono il front line di un servizio, e quindi la situazione psicofisica, la condizione psicofisica di chi guida un mezzo con centinaia di persone deve essere una condizione ottimale, non una condizione di chi fa turni stressanti. Ne hanno trovato, leggevo sul giornale, uno che faceva i turni a 3 riprese, l'hanno trovato a dormire in un bus per riposare. Capite bene che non sono condizioni di chi deve portare a scuola i nostri figli e a lavorare nelle nostre famiglie. Ecco, questo per quanto riguarda il settore del trasporto pubblico locale. Per quanto riguarda invece la questione sicurezza qui a Venezia, considerati questi ultimi episodi, secondo lei si può parlare di un vero e proprio allarme sociale? Venezia è nelle mani di sbandati e tossicodipendenti e criminali, così da quanto dicono ai commercianti da noi intervistato, da me,
Sandro Ponchio prima di questo collegamento. Commercianti che chiedono maggiore presidio del territorio, addirittura invocando l'esercito a piedi. Ma sicuramente sarò molto breve, chiudo con una battuta. La sicurezza non è il cavallo di battaglia di questa amministrazione, mi risulta evidente, basta vedere quello che accade in terraferma, quello che le manifestazioni dei cittadini, quello che è accaduto qui ieri. Brugnaro dovrebbe occuparsi forse un po' meno di boschi e sport e un po' più della qualità della vita dei suoi cittadini e non solo dei turisti, anche di chi ci vive. Scusi se la interrompo perché il collegamento sta per finire, ma lei sarebbe a favore comunque di un maggior presidio del territorio anche con l'esercito? Ma guardi, io credo che prima di arrivare all'esercito ci si potrebbe pensare che ci può essere un protocollo, come avviene nel tavolo di pubblica sicurezza, dove c'è maggior presidio del territorio, senza arrivare a estremizzare. Dopo ci sono zone come via Piave o altro dove l'asticella è un po' più alta. Qui fortunatamente credo un po' più di presidio servirebbe sicuramente. Grazie al consigliere regionale Jonathan Montanariello. Da Venezia è tutto, linea a studio. Grazie ad Anna Maria Parisi e grazie a Jonathan Montanariello per questa cronaca dell'ennesima violenza in centro storico a Venezia. Adesso cambiamo completamente argomento. Ringrazio e saluto per essere con noi. Buongiorno a Roberto Caponi, direttore politiche del lavoro di Confagricoltura Nazionale. Buongiorno e grazie davvero per essere con noi. Un tema, quello del lavoro in agricoltura. Anche l'agricoltura soffre il problema ormai cronico della carenza di manodopera, soprattutto durante certi momenti dell'anno, visto che l'agricoltura segue la stagionalità dei raccolti, chiaramente in alcuni periodi dell'anno questa carenza si fa sentire maggiormente. Allora cosa accade? Accade che sempre più spesso le aziende scelgano di esternalizzare i loro servizi affidandosi a delle cooperative. Un tema importante perché questo permette alle aziende di far fronte al lavoro, ma che va gestito nel modo corretto. Sì, questo è un problema di carattere generale, la difficoltà a reperire manodopera qualificata e disponibile per i datori di lavoro agricolo è sempre più pressante. Devo dire che da questo punto di vista sono stati fatti tante iniziative per cercare di risolvere questo problema, ma ad oggi il problema continua a essere persistente. È vero che esiste in tutti i settori produttivi, ma in agricoltura c'è una particolarità, come lei ha ricordato. Il lavoro deve essere svolto in certe tempistiche e quindi c'è una debolezza contrattuale da parte dell'imprenditore, nel senso che non può rinviare determinate attività, ma deve svolgerle necessariamente quando lo richiedono i cicli biologici. Quindi da questo punto di vista per le imprese agricole è ancora più emergenza per quanto riguarda questo tipo di problematica. È evidente che la difficoltà a reperire manodopera è una delle prime motivazioni che spinge le imprese a esternalizzare alcune fasi del processo produttivo e questo sta accadendo in maniera sempre più ricorrente. Il problema è che non si esternalizzano soltanto alcune fasi del processo produttivo altamente meccanizzate, dove non c'è dubbio che l'appalto è genuino perché sussistono tutti i requisiti, ma si esternalizzano anche alcune fasi del processo produttivo scarsamente professionalizzate, senza utilizzo di macchine, spesso consistono nell'attività di raccolta dei prodotti. Ecco, questo tipo di appalto di servizi può presentare delle criticità. Non è che sia vietato, ma bisogna stare molto attenti nella stipula di questi contratti e soprattutto nella scelta dell'impresa che viene a svolgere questo tipo di attività. Si deve trattare di una impresa che è strutturata, che esercita il potere organizzativo sui propri dipendenti e che quindi si assume il rischio di impresa. Bisogna essere molto attenti, ecco, nella scelta dell'impresa alla quale si affidano questo tipo di lavori e soprattutto redigere un contratto che abbia tutti i crismi previsti dalla normativa vigente. Ecco, quali devono essere i campanelli d'allarme che devono mettere insomma, un attimo sulla difensiva nel momento in cui ci si appresta ad affidare appunto dei servizi ad una ditta esterna? Si deve trattare di un'impresa che non è stata costituita da poco, che quindi ha già diciamo un background di attività
Si deve richiedere il DURC per vedere se l'azienda è in regola con il pagamento dei contributi e tutte le obbligazioni che sono previste nei confronti degli enti previdenziali e assicurativi, cercare di capire se ha una struttura adeguata anche l'utilizzo dei mezzi eccetera, e soprattutto se lavora anche per altri, quindi non sia una forma di monocommittenza ma sia di un soggetto che già sia diciamo così fidato e già svolga anche attività per altre imprese. Nelle ultime settimane, proprio per quanto riguarda il nostro territorio, la Marca trevigiana, spesso la cronaca ci ha portato a raccontare di operazioni delle forze dell'ordine che hanno portato alla luce lavoratori in nero impiegati in agricoltura, nella fattispecie visto il periodo anche dell'anno nella vendemmia, in altri 2 casi di lavoratori regolari, quindi con regolare contratto, ma che vivevano in condizioni a dir poco precarie, in vere e proprie baracche, in condizioni igienico-sanitarie veramente disperate. In questo caso viene da chiedersi chi è responsabile di questa situazione. Ma, diciamo, questi sono dei fenomeni distorsivi del mercato del lavoro agricolo che in realtà sconfinano anche nella criminalità e quindi vanno adeguatamente combattuti in tutti i modi possibili e immaginabili. Da parte nostra abbiamo un codice etico che prevede addirittura l'espulsione dalla nostra associazione nel caso qualche azienda, fortunatamente non è mai capitato, dovesse macchiarsi di queste forme di sfruttamento del lavoro. È evidente che però un mercato del lavoro che non funziona bene, come ho detto prima, cioè che non favorisce l'incrocio tra domanda e offerta di lavoro, spinge l'impresa quando è in difficoltà perché deve eseguire un lavoro in quel determinato periodo anche ad avvalersi di mezzi che non sono sempre perfettamente regolari. Ecco, questo non deve essere assolutamente un alibi, però un mercato del lavoro che non funziona adeguatamente purtroppo è uno degli argomenti che può favorire queste distorsioni del mercato del lavoro che vanno adeguatamente combattute. È ipotizzabile, o forse qualcosa che è già stato fatto proprio da voi, quella della richiesta della creazione di una sorta di albo che metta insieme quelle che sono le aziende riconosciute, che hanno tutti i requisiti in regola per offrire questi servizi? Sì, noi abbiamo fatto presente che mentre per la somministrazione di lavoro è comunque necessario essere iscritti all'albo, c'è un apposito albo presso il Ministero del Lavoro, per quanto riguarda le attività di servizi in agricoltura non è prevista nessun tipo di iscrizione, quindi chiunque si sveglia la mattina costituisce un'impresa anche individuale, una cooperativa o qualunque altra forma societaria e può svolgere attività di servizi in agricoltura, un settore che è particolarmente delicato per tutte le ragioni che ci siamo detti. Ecco, noi auspichiamo e stiamo chiedendo l'istituzione di un albo in cui debbano essere iscritte le imprese che intendono svolgere attività di servizi in agricoltura mediante appalto, in modo che l'impresa che si rivolge a l'impresa agricola che si rivolge a questi soggetti ha la garanzia di regolarità del contratto di appalto e non rischia poi di vedere contestato il rapporto e la genuinità del rapporto, perché poi questo va anche detto, l'impresa agricola è quella che rimane un po' in mezzo in tutto questo meccanismo, perché il lavoratore in qualche modo attraverso l'automaticità delle prestazioni è tutelato, l'appaltatore sparisce perché spesso è una cooperativa e non hanno terreni, non hanno fondi, non hanno mezzi. Chi rimane in mezzo in tutta questa vicenda spesso è l'imprenditore che magari ha anche pagato già la fattura all'appaltatore e poi rischia comunque di ridover pagare i contributi e le retribuzioni ai dipendenti perché c'è una responsabilità insolita da parte di quest'ultima. Quindi la creazione di un albo sicuramente potrebbe dare maggiore tranquillità e garanzia alle imprese agricole. Ma è un settore che è sufficientemente regolamentato o il legislatore dovrebbe fare di più per evitare poi situazioni spiacevoli che poi possono anche sfiorare insomma, nella violazione della legge? Ma di regole ce ne sono tante, un po' nel nostro paese, no? Noi diciamo che le riforme vanno fatte più con la gomma che con la matita, nel senso che di regole ce ne sono tante, norme ce ne sono tante, forse anche troppe, c'è un imponente apparato sanzionatorio, secondo me vanno intensificati i controlli e soprattutto vanno mirati, perché ci sono naturalmente pochi ispettori, ma bisogna cercare di selezionare bene le imprese dove andare a fare i controlli e non andare sempre dalle solite note, perché questa è un po' la cosa che noi lamentiamo, che spesso si va sempre dalle stesse imprese e invece non si fa una attenta attività di intelligence prima, proprio perché le risorse degli organi ispettivi sono relativamente limitate. Ecco, il messaggio da
far passare è che esternalizzare i servizi non è qualcosa che non va fatto, è qualcosa che, anche perché la situazione lo richiede, va fatto, ma va fatto sapendo, conoscendo, con la giusta preparazione, con le giuste competenze, e voi come Confagricoltura in questo senso affiancate le aziende, gli imprenditori nella giusta scelta dell'azienda a cui affidarsi. Esatto, è un contratto che si può fare, se si vuole si può anche certificare per avere maggiori garanzie. Noi diamo tutta l'assistenza necessaria sia nel momento in cui si stipula il contratto sia nel momento in cui si scelgono le aziende alle quali affidare questo tipo di attività. Quindi ci deve stare molto attenti, è un contratto che si può fare ma è un contratto a rischio, bisogna essere molto attenti. Il settore dell'agricoltura si sente in qualche modo preso di mira quando si parla di lavoro nero? Cioè, sembra che il lavoro nero riguardi solo il mondo dell'agricoltura. Purtroppo sì, nel senso che quando si parla di lavoro agricolo si parla sempre di lavoro nero, sfruttamento del lavoro e caporalato, come se non ci fossero invece 1 milione di lavoratori dipendenti regolarmente assunti e assicurati presso l'INPS. Di questo non si parla mai, aziende che anche con sacrifici rispettano le regole e applicano i contratti, e poi purtroppo ci sono questi fenomeni che esistono ma non possono essere generalizzati, perché se li generalizziamo rischiamo di non poterli combattere più efficacemente. Quindi esistono questi fenomeni, ma si tende sempre a dire che il lavoro agricolo è quasi sempre irregolare. Non è così, c'è una grandissima fetta, grande maggioranza di imprese che lavorano all'interno delle regole con tanti sacrifici e noi cerchiamo di aiutarle in tutti i modi possibili. Certo che se il legislatore ci aiutasse semplificando un po' le regole e abbassando un po' il costo del lavoro, questo ci renderebbe il nostro compito più facile. Ecco, sarebbe stata proprio la domanda ultima che le avrei fatto, cioè perché in agricoltura c'è questa sete di manodopera? Non è attrattivo, non è un lavoro attrattivo, o come appunto diceva lei, che è un po' quello che è il tema che emerge anche in altri settori della nostra economia, costa troppo il lavoro in Italia? Sì, è un tema di carattere generale. Io guardavo i dati INPS, ci sono circa 3 milioni di persone oggi che percepiscono l'indennità di disoccupazione, eppure gran parte delle imprese nel nostro sistema produttivo non riescono a trovare lavoratori. C'è qualcosa che non va nell'incrocio tra domanda e offerta di lavoro, che sicuramente va migliorato. Poi è evidente che alcuni tipi di attività come l'agricoltura, che offre prevalentemente lavori di carattere stagionale, discontinui, può essere considerata un po' meno appetibile ed è sempre più difficile trovare italiani disponibili a svolgere questo tipo di attività. Non si trovano più nemmeno tanti neocomunitari, cioè quelli che sono tipo polacchi, rumeni, eccetera, che sono entrati nella comunità europea successivamente, perché stanno rientrando nei loro paesi mano a mano che questi sviluppano. Quindi il mercato si sta spostando sempre più verso gli extracomunitari. Tenete presente che circa 1/3 della manodopera in agricoltura è composta da lavoratori stranieri oggi, quindi c'è un'incidenza molto alta, ma anche lì qualche difficoltà c'è, nel senso che i decreti flussi, adesso è stato emanato il decreto flussi anche per il prossimo triennio con numeri che ci sembrano abbastanza adeguati, ma c'è sempre il problema dei tempi, non tanto di rilascio del nulla osta quanto dei visti d'ingresso per i lavoratori. E accade a volte che il lavoratore è in possesso del nulla osta, ma è capitato che in Marocco hanno fissato a 6 mesi di distanza al consolato italiano in Marocco l'appuntamento per il visto d'ingresso. Quindi questi lavoratori, pur avendo il nulla osta, non possono entrare nel nostro paese e l'impresa non può utilizzarli. È chiaro che quando ci si trova in queste difficoltà poi gioco forza esternalizzare, come abbiamo detto, alcune fasi del processo produttivo, compresa la raccolta. Con quei rischi di cui abbiamo parlato. E quindi insomma dovrebbe intervenire anche da questo punto di vista per la burocrazia, che è uno dei mali del nostro paese, quindi per velocizzare quelle che sono le pratiche. Esattamente, questo è fondamentale, velocizzare e semplificare anche tutte le pratiche. Passi avanti sono stati fatti, ma rimangono ancora questi ostacoli purtroppo importanti. E poi, come ho detto prima, l'impresa agricola c'ha una lotta contro il tempo, la vendemmia va fatta in quei giorni, non posso rinviarla, e quindi è evidente che la tempistica per noi è fondamentale. Grazie davvero direttore, grazie a Roberto Caponi, direttore politiche del lavoro Confagricoltura Nazionale, grazie per questa importante analisi della situazione, naturalmente buon lavoro e speriamo di risentirci presto, grazie davvero. Grazie a voi, buongiorno. Grazie, e noi ci fermiamo ancora per la pubblicità tra poco.
Rieccoci in diretta, abbiamo parlato di lavoro in agricoltura, adesso parliamo di un altro settore importantissimo per la nostra economia, quello dell'artigianato, e perché c'è un appuntamento domenica 22 ottobre con il congresso quadriennale per quanto riguarda l'area del Coneglianese. Buongiorno al presidente di Confartigianato Imprese Conegliano, Severino Dalbo. Buongiorno Dalbo, grazie per essere con noi. Buongiorno a voi e a tutti gli ascoltatori. Allora, Presidente Dalbo, questo appuntamento, questo congresso quadriennale che andrà a nominare i nuovi vertici, diciamo così, di Confartigianato, e prima di questo appuntamento ci sono stati una serie di incontri per tastare il polso della situazione delle imprese artigiane del Coneglianese. Quali sono, intanto, qual è lo stato di salute del comparto e quali sono le problematiche che sono state evidenziate dai diretti interessati, cioè dagli imprenditori e dalle aziende? Sì, grazie intanto della domanda. Niente, è stato un momento di confronto con i nostri soci e soprattutto con le diverse categorie. Lo stato di salute diciamo che è discreto, con luci ed ombre. Alcune categorie soffrono in maniera più evidente della situazione congiunturale economica, legata anche alle situazioni geopolitiche, dal momento che molte delle nostre aziende si occupano di export internazionale per quel che riguarda appunto il manifatturiero. In questo frangente una delle categorie che in questo momento sta soffrendo è quella della metalmeccanica di produzione. Lo dicono anche i dati dei primi 6 mesi del 2023 riportati dalla Camera di Commercio, nei quali il dato più importante è un dato positivo a livello di punti percentuale per quel che riguarda il manifatturiero in generale, però scandagliandolo categoria per categoria alcune soffrono di più di questa situazione. Ecco che per quel che riguarda appunto la metalmeccanica di produzione troviamo delle aziende che in questo periodo, pur avendo lavorato nei primi 6 mesi, andranno ad affrontare un autunno nel quale le commesse si sono decisamente ridotte. Questo vuoi per un rallentamento dell'economia internazionale, ormai in un mondo globalizzato tutti risentono di quello che succede anche dall'altra parte del mondo. Per quel che riguarda il resto c'è una situazione per il Coneglianese legata al turismo e alle filiere che vede anche dal punto di vista delle assunzioni una forte richiesta per tutta quella che è appunto la questione del business legato al patrimonio UNESCO. E per le altre categorie, ecco, il discorso diventa un po' più lungo, bisogna analizzarle categoria per categoria. Abbiamo già messo tanta carne al fuoco, andiamo con ordine, partiamo dal settore della metalmeccanica, da questa difficoltà per i prossimi mesi, questo calo delle commesse, che conseguenze potrebbe avere? Potrebbero esserci delle misure che anche sul fronte dell'occupazione per cercare di contenere poi quelli che sono i costi vivi di un'azienda? Guardi, facendo un po' di cronaca recente, noi arriviamo da un periodo pre-Covid, 2019, dove erano stati fatti parecchi investimenti da parte delle aziende per quel che riguarda il 4.0, quindi investimenti per macchine, macchinari, nelle quali si guardava il futuro con un'ottica di prosperità. Poi è arrivato il Covid che ha bloccato le produzioni per il periodo che sappiamo. Sono partiti una serie di agevolazioni sul credito per far fronte alla risoluzione dei pagamenti per merci, fornitori e servizi, e subito dopo, 2022, si è ripreso a lavorare e in maniera anche importante, con aumenti rispetto all'anno precedente in doppia cifra. Ora assistiamo dall'inizio del 2023 a un rallentamento economico, come dicevo poco fa, questo legato soprattutto alla forte relazione che c'è tra il nord-est e le imprese della Germania. Per cui nel momento in cui la Germania si rallenta, a cascata anche il nostro tessuto produttivo ne risente in maniera evidente. Ecco che in questo momento, se c'è da far fronte a nuovi investimenti, perché le aziende chiaramente non stanno ferme ma vogliono anche diversificare,
c'è bisogno di un credito che in questo momento è difficile da reperire, ed è difficile soprattutto per una questione dell'innalzamento noto dei tassi. Innalzamento che sappiamo tutti dovuto a voler incidere sull'inflazione da parte della BCE e delle banche italiane, che però mette in difficoltà le aziende che vogliono investire per far fronte ad una crisi, come dicevo poco fa, di commesse che sono in arrivo da qui ai prossimi mesi. Questa mancanza di investimenti legati ai tassi e quindi al credito rischia di lasciare le nostre aziende ferme al palo rispetto alle altre realtà europee, cioè rischiamo di diventare meno concorrenziali? Sicuramente questo tema del credito, il tema dell'energia, il tema del costo del lavoro sono temi che impattano decisamente sul prodotto che viene a trovarsi in un mercato europeo extraeuropeo, dove le nostre aziende sono in diretta concorrenza con il produttore turco piuttosto che con il produttore di un est che sta assimilando parecchie delle attività vicino alle nostre per questioni di tipologia produttiva. Per cui questo è effettivamente un problema, e da qui possiamo anche dire che la difficoltà, a questo si sommano altre difficoltà. Vedi il ricambio generazionale, vedi tutto quello che consegue ad un'azienda che poi può trovarsi in difficoltà, nel senso che un'azienda può diventare anche appetibile per qualcuno che è interessato ad acquisire quel tipo di attività. Ecco, perché c'è un altro aspetto che si affaccia, perlomeno insomma, un altro lato della medaglia dell'interesse delle aziende estere per le nostre imprese. Se prima si guardavano soprattutto alle grandi realtà imprenditoriali, ora oltre che alle grandi realtà si guarda anche alle piccole imprese che proprio in un momento di crisi potrebbero decidere di fare un passo ulteriore e cedere la propria attività. È un rischio questo che si potrebbe correre? Sì, è un rischio. Già il rischio che avevamo denunciato a maggio di quest'anno sulla possibilità di chiusura del 20% di imprese nei prossimi 5 anni è un rischio a livello alto. A questo chiaramente si aggiunge il fatto che è un po' la novità anche degli incontri che abbiamo avuto con i nostri soci imprese in tutto il territorio del mandamento di Conegliano, i 17 comuni della Sinistra Piave. E nel confronto con i soci ci è stato segnalato appunto dei contatti che ci sono stati tra imprese di una certa dimensione che hanno manifestato l'interesse di acquisire altre tipologie di imprese locali, appunto, che sono inserite in una filiera produttiva. Quindi, per esempio, questa cosa è venuta fuori in maniera evidente nel quartiere del Piave, dove abbiamo una sorta di distretto del mobile e dove molte delle nostre aziende concorrono a produrre la componentistica per la filiera dell'arredamento. Ecco, questa è una cosa che potrebbe realizzarsi, nel senso che se fino ad ora i grossi investitori stranieri avevano messo le mani e gli occhi sulla grande griffe, sul brand di un certo livello, ora diventano interessanti anche quelle che sono le aziende che sono nella filiera produttiva e che così facendo potrebbero diventare oggetto di controllo appunto da parte di chi è capofiliera. Questo significherebbe perdere l'identità territoriale, quindi perdere un pezzo della nostra anche storia economica e con poi le inevitabili possibili ripercussioni anche a livello occupazionale. È un rischio che stiamo correndo, ma lo stiamo correndo sia in questo binario, diciamo, ma anche del binario del ricambio generazionale, dove se non avremo delle sostituzioni da parte dei titolari di impresa che per buona parte hanno un'età avanzata nella Sinistra Piave, come nella provincia di Treviso, dicevo appunto, se non invertiremo questa rotta perderemo saperi, perderemo conoscenze, perderemo competenze
che hanno fatto grande ed eccellente un territorio manifatturiero che è quello della Sinistra Piave, appunto, e come quello del Trevigiano. Per capire questi imprenditori che sono stati contattati da queste realtà internazionali, estere, come hanno reagito? Cioè sono affascinati da questa possibilità in un momento delicato, difficile, di cedere a questo corteggiamento che arriva dall'estero? Certo, guarda, è molto soggettiva la questione, nel senso che possiamo trovarci di fronte ad un'impresa che ha una visione di trasferimento di l'azienda che possa essere un trasferimento volto verso figli, diciamo, come è successo per molti anni, oppure per uno staff o un team anche di dipendenti che possono prendere in mano l'azienda. Quindi dicevo, è molto soggettivo, perché se c'è una visione e un attaccamento a un senso logico a quello che è il mantenimento della proprietà dell'azienda, è un bene. Chiaramente se non siamo di fronte a questo tipo di situazione, ecco che anche l'imprenditore di una certa età potrebbe essere anche, non dico costretto, ma insomma tentato di cedere l'azienda non avendo altre opportunità di proseguimento della propria attività. È un quadro sul quale coloro che riceveranno da voi il testimone avranno di che discutere, di che pensare anche a livello naturalmente istituzionale, perché bisogna assolutamente fermare questa possibile emorragia di sapere, di cultura e di aziende dal nostro territorio. Io la ringrazio davvero tantissimo, Presidente, per questa analisi a 360 gradi della situazione, e torneremo insomma ad aggiornarci su quelle che saranno poi il proseguo nei prossimi mesi della situazione per il mondo dell'artigianato. Grazie davvero a Severino Dall'Bo, Presidente di Confartigianato Imprese Conegliano. Grazie e buon lavoro, Presidente. Grazie a voi per l'attenzione che ci avete dedicato. Grazie. Assolutamente doverosa alla luce anche di quello che lei ci ha raccontato, e adesso subito vediamo l'intervista realizzata con il grande scapologo Andrew Basso. Già 1000 i biglietti venduti per il suo spettacolo a Bassano del 28 ottobre. Oramai abbiamo imparato che è possibile credere nell'impossibile, e con Andrew Basso ci avviciniamo alla data di sabato 28 ottobre per il grande spettacolo che tutto il Veneto sta aspettando, e non solo, perché stanno arrivando biglietti, conferme, prenotazioni da tantissime regioni, dal Triveneto, dalla Lombardia. Insomma, sabato 28 ottobre proprio qui alla CMP Arena, alle nostre spalle, ci sarà questo grande show. Si avvicina il giorno in cui dobbiamo vederti sul palco. Sono emozionatissimo perché oggi è stato confermato che più di 1000 persone attenderanno allo show proprio qui alla CMP Arena il 28 ottobre, e sono emozionato. Presenterò, come vi ho raccontato, numeri di magia, illusionismo ed escapologia per tutta la famiglia, e visto che ho detto escapologia e tu mi hai guardato un po' in maniera preoccupata e perplessa, ho detto spieghiamo che cos'è l'escapologia. Escapologia, se dico Houdini, molti di voi già iniziano a capire, è l'arte della fuga, l'arte di sapersi liberare da qualsiasi cosa. Nella mia collezione vanto centinaia di manette provenienti da tutto il mondo di varie epoche. Oggi ho portato uno dei pezzi da collezione forse più curiosi, eccole qua. Queste sono delle manette per pollici, e oggi tu, per i nostri amici del pubblico, sapevo che dovevo aspettarmi qualcosa di pericoloso. Quindi stendi il pollice, esatto. Queste manette erano state inventate per gli agenti segreti negli anni 50, però oggi sono state acquisite da alcune forze di polizia del mondo e vengono utilizzate veramente. Ora, se stringo così, confermi che non puoi uscire? Non posso muovermi. Bene, Alex, è stato un piacere essere qua con te oggi. Grazie anche a voi. Ok, ti lascio le chiavi così intanto tu ti puoi liberare. Houdini era nato il 24 marzo, sto scherzando, tranquillo, ti libero perché i pollici stanno cambiando colore, esatto. E non è uno scherzo, non è un'illusione. Vuoi mostrare come in pochi secondi hai i segni? Sì? Guardate.
Bene, ti rilascio il microfono, ora le chiavi, ok, te le lascio qui in mano, ora benissimo, stringi finché fa click, quando fa crack non è più la manetta ma sono le ossa, quindi stringi, benissimo, vai, allora stringi, vai, cercherò di stare attenti, vai, ok, ecco qua, direi che più stretto di così sì. non si può, sembra una puntata di 50 sfumature di grigio, vai, esatto, abbiamo l'ospedale qua vicino nel caso ci fossero ok, si vede anche la pelle bloccata all'interno, sì, bene, ora guarda il pubblico frontale verso di me, ora tra un attimo io andrò dietro alla tua schiena e tu dovrai fare un conto alla rovescia tipo 3, 2, 1, via, ok? Ora, Udini impiegava meno di 5 secondi a liberarsi dalle manette, oggi tenterò per voi di Rete Veneta a fare un nuovo record e nel caso vedi la mia mano destra libera o la mano sinistra vuol dire che questo è un nuovo Guinness World. Non mi ha dato neanche il tempo di fare il conto alla rovescia, incredibile, le chiavi le ho io, confermo, io rimango sempre senza parole, d'altronde... Pensa che questo lo farò sott'acqua, nel senso che il 28 ottobre proprio qui alla CMP Arena farò 90 minuti di show, di divertimento con il pubblico, di magia e illusionismo, ma poi avrò il mio grande numero ammanettato con delle manette della polizia appeso a testa in giù dentro una vasca d'acqua di 1000 litri dove in apnea dovrò liberarmi davanti agli occhi del pubblico. Insomma, un motivo in più, se ce ne fosse bisogno, per prenotare il biglietto e per venire a vedere il più grande show di magia, di escapologia al mondo con Andrew Basso. Complimenti, complimenti davvero. Grazie, ci vediamo il 28 ottobre. Con questo numero concludiamo questa nostra prima edizione. Vi lascio al film Le avventure galanti del giovane Molière, prima il meteo. Grazie, arrivederci. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, guadagni. Ex novo mercatino dell'usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vede Lago. Bentrovati al meteo. Una perturbazione avanza sull'Italia, dando vita ad una fase di forte maltempo. Vediamo il dettaglio di giovedì 19 ottobre. Sul Veneto, sin dal mattino, tempo piuttosto instabile, con rovesci e temporali che bagneranno la nostra regione, sospinti da forti venti di scirocco. Le temperature infatti saranno in lieve aumento, minime sui 12-13 gradi, massime invece stazionarie tra 15 e 17 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui avremo piogge diffuse, in genere moderate e abbondanti. Saranno possibili localmente anche fenomeni molto intensi. Temperature minime tra 13 e 17 gradi, massime sui 16-20 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove il tempo peggiora con precipitazioni un po' ovunque. Temperature minime intorno ai 13 gradi, massime sui 17 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, guadagni. Ex novo mercatino dell'usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vede Lago.